Buongiorno, riprendiamo riaffermazione della monarchia inglese dopo l'abdicazione di Richard Cromwell. Viene richiamato al trono Carlo II, figlio di Carlo I, e si afferma la monarchia parlamentare, cioè si dà una stabilità istituzionale al Parlamento, per cui è una monarchia in cui il sovrano deve confrontarsi con i principi della rappresentanza politica costituita soprattutto dalla Camera dei Comuni, la Camera che diventa più importante perché costituisce il nerbo del paese, una monarchia fondata sul pluralismo, cioè sul confronto politico fra più voci all'interno del Parlamento, dove si scontrano l'opinione della maggioranza e l'opinione della minoranza. Una minoranza che però non è vista come il nemico da sconfiggere, ma come una risorsa che concorre nel dibattito politico al bene del paese. Si afferma perciò la dialettica tra conservatori, aristocratici, lord, i Tories e i progressisti o parlamentari, i Whigs. Entrambi appunto affiancano il sovrano, concorrono alle decisioni più importanti in vista dello sviluppo del paese. Si afferma anche l'opinione pubblica, l'Inghilterra è un paese protestante a partire dall'atto di supremazia di Enrico VIII nel 1534, in virtù del principio del sacerdozio universale si estende l'istruzione anche ai ceti medio-bassi e questo consente una maggiore partecipazione alla vita culturale, alla vita politica del paese. La prima rivoluzione inglese ha visto per la prima volta la partecipazione di una grande maggioranza di persone al dibattito politico attraverso i pamphlet, attraverso le riviste politiche, attraverso la pubblicistica. Ci si ritrova nei pub, ci si ritrova in chiesa e si discute anche di politica e di cultura. Vige infatti una relativa libertà di parola e di stampa, è uno dei paesi insieme all'Olanda dove la censura ha meno potere e dove quindi si pubblicano su riviste le opinioni di coloro che possono dire la loro idea in merito al dibattito politico, in merito alla cultura del tempo. E poi si afferma anche il principio della tolleranza religiosa. Qualsiasi religione può essere tollerata, rimane la religione anglicana la religione di Stato, quindi non si parla di libertà religiosa ma di tolleranza. La tolleranza religiosa prevede che ogni fedele possa esprimere e coltivare la sua fede purché ciò non generi delle forme di disguido nel pubblico, purché ciò non abbia delle conseguenze in termini di disordini pubblici. Passiamo ora alla gloriosa rivoluzione o seconda rivoluzione inglese, definita quella del 1688-89, definita gloriosa perché incruenta. È stata una sorta di colpo di Stato concordato secondo il modello del formalismo inglese, ma non ha richiesto nessun esercito, non c'è stato nessuno scontro armato, è stato un accordo che ha seguito le regole della tradizione inglese, producendo un compromesso magistrale, quasi un capolavoro politico. Ehm, Infatti, di che cosa si è trattato? Si chiama sul trono d'Inghilterra un olandese, un calvinista, una sorta di presidente della Repubblica, quindi lo Stadtholder, la massima carica
diciamo, della Repubblica delle Province Unite d'Olanda, in quel tempo Guglielmo III d'Orange, che già da parecchi anni aveva un'esperienza repubblicana, essendo alla guida della Repubblica delle Province Unite olandese. Quindi viene posto paradossalmente a capo della Chiesa anglicana come re d'Inghilterra non un anglicano, ma un calvinista, quindi una persona che abbia più familiarità con la struttura ecclesiologica orizzontale calvinista e che pertanto garantisca, diciamo, il maggior confronto politico, che apra la struttura gerarchica anglicana a un pluralismo sia nell'ambito religioso che nell'ambito politico. Sembra un paradosso perché un calvinista capo della Chiesa anglicana è quasi una provocazione, eppure ciò avviene seguendo la consuetudine. Ehm, Ovviamente Guglielmo III d'Orange è uno straniero e nonostante ciò è visto come il legittimo successore sulla corona inglese. Vediamo di che cosa si era trattato. Questa che è un vero e proprio cambio dinastico è presentato all'opinione pubblica in realtà come una successione dinastica legittima. Giacomo II aveva preso il posto di Carlo II alla morte di quest'ultimo. Giacomo II era fratello di Carlo II, il re richiamato dopo la restaurazione monarchica. Carlo II, pur rispettando l'impegno delle prerogative, del rispetto delle prerogative parlamentari, si era mostrato insofferente nei confronti del Parlamento nel corso della sua politica. I rapporti che aveva coltivato con l'assolutismo della Francia avevano creato una crescente apprensione nel paese, dove si temeva la restaurazione del cattolicesimo. Si temeva cioè che Carlo II, che simpatizzava per la Francia e simpatizzava per i cattolici, favorisse il ritorno di un regime assolutista secondo il modello francese. Per questo il Parlamento aveva approvato un Test Act, cioè un provvedimento in base al quale i non anglicani erano esclusi dalle cariche pubbliche. Questo voleva essere un chiaro messaggio nei confronti di Carlo II per distoglierlo da ogni progetto di restaurazione cattolica. Alla morte di Carlo II nel 1685 sale al trono il fratello, visto che Carlo II non aveva eredi, che però è di fede cattolica. Giacomo II quindi cerca di contrastare il Test Act, cioè di contrastare questo indirizzo che escludeva dalla successione al trono i non anglicani e quindi anche i cattolici. In questo momento il Parlamento si divide, come al tempo della guerra civile. I Tories, sostenitori del partito conservatore della monarchia per diritto divino, esigono che Giacomo II continui a governare perché deve essere un erede della famiglia Stuart a governare, mentre i Whigs, sostenitori di una monarchia parlamentare dove il re è tale per, diciamo, l'approvazione del Parlamento, sostengono con forza che Giacomo II deve rispondere dei propri atti di fronte al Parlamento e ritengono quindi che la sua fede cattolica
cattolica lo faccia venire almeno meno al patto che lo vincola proprio al popolo e al Parlamento. Quindi la prospettiva è quella di una nuova guerra civile, di una possibile anche egemonia dei cattolici e quindi della Francia con cui simpatizzava anche Giacomo II sul regno d'Inghilterra. Però di fronte alla prospettiva di un nuovo scontro, nell'interesse del paese, ecco il pluralismo politico in questo caso, i deputati dei due opposti schieramenti, Tories e Whigs, accantonano i loro dissensi e costringono Giacomo II ad abdicare, offrendo nel 1688 proprio la corona a Guglielmo III d'Orange. La garanzia, diciamo, di Guglielmo III d'Orange è che non ci sia questa deriva assolutistica e anche c'è la possibilità di una futura alleanza tra le Province Unite e l'Inghilterra nel caso di un futuro scontro con la Francia che era lanciata sotto Luigi XIV in una politica estera molto aggressiva. Giacomo II aveva anche un figlio che però era stato battezzato cattolico, neppure lui avrebbe potuto, nell'ipotesi presa in considerazione dal Parlamento, succedere al trono al padre perché secondo il Test Act non era di fede anglicana ed era rischioso un ritorno al papismo, all'assolutismo. Quindi il re viene accompagnato, diciamo costretto ad abdicare ed accompagnato alla nave per allontanarsi nell'impossibilità di nominare per via dinastica un figlio maschio alla successione, si considera la successione per via femminile. Cioè la domanda che ci si pone è: come fa Guglielmo III, secondo il formalismo inglese, a diventare sovrano inglese? Avviene questa successione attraverso la successione dinastica per via femminile. Infatti Giacomo, scusate, II aveva una figlia femmina, Mary Stuart, andata in sposa alcuni anni prima a Guglielmo III, quindi viene chiamata a governare sul trono inglese. Lei non è brava a gestire la politica, si fa accompagnare dal suo consorte Guglielmo III d'Orange e entrambi, Mary e Guglielmo, vengono proclamati re e regina d'Inghilterra, secondo una regolare successione dinastica. I due sovrani firmano una dichiarazione dei diritti nella quale vengono riaffermate le prerogative del Parlamento e indicati i limiti al potere del sovrano. L'Inghilterra diventa così una monarchia parlamentare e costituzionale sotto l'egida del Parlamento. Quindi la gloriosa rivoluzione ha creato una monarchia parlamentare costituzionale con questo abilissimo compromesso politico secondo il formalismo inglese senza spargere una goccia di sangue. Quali sono le novità costituzionali? Il potere legislativo spetta al re e spetta anche il Parlamento in seduta permanente che concorre ad elaborare e a discutere e a decidere con il sovrano le leggi. Il potere esecutivo spetta invece al governo, i cui ministri vengono nominati dal re. Anche negli altri stati i sovrani nominano i ministri, ma i ministri poi devono rendere conto del loro operato al sovrano che li può appunto sollevare dall'incarico. Invece la novità istituzionale del governo inglese è che esso deve rendere conto al Parlamento e ottenerne la fiducia. Quindi il governo risponde al Parlamento, se il Parlamento non dà la fiducia
il governo, il sovrano deve convocare un altro governo. Quindi se in Parlamento la maggioranza è Whigs o la maggioranza è Tories, il sovrano nella nomina dei ministri deve tener conto delle maggioranze parlamentari. Vengono mantenute entrambe le Camere, la Camera dei Comuni che ha più importanza ed è in seduta permanente, la Camera dei Lord diventa invece di seconda istanza, è convocata più saltuariamente solo per alcune questioni.